Non posso più portare questo velo. Ho camminato per ore in mezzo alla gente, senza vedere un uomo. L'unico uomo che negli occhi possono vedere come il fratello a l'acce sta morendo oggi, qui, di fronte a voi, in nome della libertà. L'unico uomo che non cearoni, innamorata darfettante può fare in empabetarlo. . Ho, la, ho oncina. Ho, la. Non è la mia vita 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 Non è la mia vita